Renata. Sporca troietta. Ti sei scoppata il mio Walter vero? E non provare a mentirmi o ti spacco il culo. Ma non è vero, Sara. Lo giuro, io e Walter siamo solo amici. Non dire cazzate, brutta strunza di un immigrata. Ieri gli ho infilato un braccio in culo e non l'ha nemmeno sentito.